Questo è il canale di La Vale Makeup. Non ti scordare! Ciao ragazze, benvenuti in un nuovo video. In questo video non sarò io la protagonista, bensì mia sorella, che si è prestata per questo video. Girerò una serie di video che si chiamano How to, come fare, e vi spiego qualche tecnica, qualche trucchetto per minimizzare dei difetti che potevi avere, oppure fare un perfetto contouring, come far risaltare le sopracciglia, se avete sopracciglia sottili o delle forme particolari, come modificarle, tante cose, tutti piccoli how to, piccoli suggerimenti. Adesso iniziamo subito con la prima tra virgolette puntata dedicata alla base. Come avere una base perfetta anche se si hanno delle problematiche quali discromia della pelle, dei rossori, un po' una pelle a tendenza acneica come quella di mia sorella e lentiggini. Quindi vedrete come minimizzare questi difetti tra virgolette, perché sono delle caratteristiche della propria pelle. Spero che vi siano utili questi video e se avete qualche richiesta in particolare commentate qui sotto. Un bacio!